Ema Hai Mami Bravo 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 Ema Hai la Tati Hai la Tati Bravo Enrico Mamma Forte bene Mamo Bravo Mami Sì Ema Cintico Oooo Dragula Mami Cintico Bravo Bravo Hai la Tati Hai Tati Hai Tati Bravo Tati Hai pus apă acolo? Hai Questo per non mi rifugio, questo è il mio amore, questo è il mio amore, questo è il mio amore, bravo la mia amore, bravo, bravo mamma, bravo. Ce frumos s-a crescut, ma. E frumos, bravo, iubita mea. Bravo, mamma, bravo, bravo. Non, mamma, non fai fai, perché non si fai niente. Bravo, mamma, bravo. Bravo, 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 mamma, bravo.